ho pubblicato anche i cavalli del protollo, il vecchio Wan King, Gabriele Fulighetto, tutto bene Gabriele? Tutto bene Cammino? Com'è Cammino? Sulto solo? Sempre solo Ma mica tenete indietro? Sì Sì? E va bene ora per forza Ma tu domani? La prova? Domani c'è la prova? Sì Ma domani c'è la prova Le prove? Ma domani c'è già le prove Ma ne lo rimettiamo lo sai ora Io rimetto Ma la tagli poi Ma domani c'è le prove pure ci penso Se vuoi rimanere me la pensavo Per il tuo sabato Eh Già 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 Ma non ci penso la mia Eccolo qui, mannaggia la cipolla Mi si è messo un po', sarà bello Mi si guarda il travaglio, il capitano, fino al volo Voglio partire dal paletto, perché vuoi dettagliati, secondo me questo è un bel paletto E' sempre un bel memoria Non lo so, lo vedo fattualmente, combattute ragazzi, li vedo tutti e tre interessanti Tutti e tre grandi fonti, un bel futuro Che hanno intenzione di fare cose belle e quindi penso che faranno un paio di otto livelli avvirti Sono d'accordo, sono d'accordo con te Un bel lotto di cavalli anche per il palio Sì, tutti belli Che faccio, sei il medico? Che faccio? Abbastanza, la rivisita, me la guardavo E bluestar? Bella cavalla, una bella prestazione a Foccecchio Quindi le accoppiate sono tutte, lo valutiamo con le parole Eh, di solito, perché voglio dire, per l'altra possiamo, abbracarla Ma io mi sembrava, con Mula ha abbracato, con Mula si è abbracato, un bel figlio Ma lo facciamo tutto con calma dopo le viste, si valuta tutto Bene, il ragazzo ve lo vedi? Bene, il ragazzo ve lo vedi? Bene, il ragazzo ve lo vedi bene, motivato Carico Per? Lo vuoi fare bene? Come capitano? Capitano sempre lo vuoi fare bene Allora, cominciano le prove domani E via E via E via E via E via E via Ok, venivate con la foto Capitano più La lista lì Ecco Ok Abbiamo visto anche i veacci Va qui c'è, va Per il bambino, va Un l'oddio che mi ha fatto fare una volta, vai Un l'oddio, un l'oddio, un l'oddio Ci voglio portare rispetto, un l'oddio Che mi ha fatto fa' una volta Ho fatto una cosa e dovrei anche spendere Ma mi dice E invece gliel'ho fatta gratis A chi? A te A me Ti devo far spendere al giorno lì Ma cosa posso dire ora? Mi dice Una cosa io te la feci Ma ti devo far spendere Te la faccio però spendere Eh vedi? Io sì No No DOOM Ma per avvantaggiarmi a scrivere, io col telefonino scrive valio 150 volte Sanpieri hai fatto l'esagerato, hai fatto l'esagerato, non uno, tre non è culpa mia, non me l'hanno chiesti, e si sono portati tre a scuderia quanti ce l'hai? Sette, soli? Sette? Sette, soli? Soppa hanno preso tutto il pacchetto quanti l'ho preso? Eh si, per il paliotto, certo, se lo merita Gabriele, dai, si impegna tutti i giorni, quindi bene, bene o si che gli diano la possibilità di fare questo memoriale, la parte, la parte, la parte, la parte, la parte, la parte, secondo te? Vediamo, vediamo, dipende dove, dipende dove, so, so simili ma per caratteristiche diverse, cioè, cosa mi sposto, se lo esce, non esce lui, ecco, bene avete sentito a Cori, facciamo anche la foto a San Pia di San Pia di Junio. Allora, non tanto cambio il nome del cavallo, scusate perché arriva, apra carabra, ve lo hai detto? Non so? Buona, per te? Guarda, scrivete abbracadabra, se ci vuoi? Corzone, abbracadabra, ok, bravo, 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 scusate, abbracadabra, ok. Bene, poi c'è anche il Tremagnani, facciamo fare anche lui con le battute, poi seguiamo a fare la sera delle scene. Abre, abre, abre le foglie, l'ultimo, è un bello video. Abre, abre, abre. Abre, abre. Abre, abre. Abre, abre. Abre. Abre, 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 abre, abre. C'è molta vitalità, molta vitalità, se hai la possibilità anche in questi giorni di frequentare i tre rioni per dire che c'è tanta gente. Poi ci risentiamo con te. Con grande piacere. Grazie, buon lavoro. Grazie. Ok, avete sentito? Quindi domani torniamo a prendere la prova. Buon lavoro. Non mi castigare che mi fai del male. Questa lavanda sia qui che anche a Pianca Stannaio ci va veramente forte. Scusi. Eccoci. Abbiamo il sole. Un'altra parte. Sì. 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 Entra Lega, c'è l'aiuto. Si sono nulla se la montara a Palli Bianca Stagna e si avvistano anche l'anno scorso. La Palli Bianca Stagna e la Palli Bianca Stagna e l'aiuto. Benissimo e adesso abbiamo Blue Star. Ci mettiamo qua. Ciao. Bene, cambiamo il nome. Bene, c'è Blue Star. Blue Star. Blue Star. Blue Star. Annaggia la cipolla. Perché mi salveno duelle? No, no, cambio tempo. Cambio di temperatura. Arruera. hoo. Mangani? Ohioi. 00,00. più scelto ciao ecco Grazie a tutti. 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 A posto. Bene, bene. qui c'è. in fondo. e vi faccio vedere. vi faccio vedere. vi faccio... vi faccio... vi faccio...